E' bella che non parla! Vai vai, sei pronti? Dai, forza! Tipo l'ordine! Ehi! Forza! E tu che mandi in giro tutti i civili? Mi diceva la sorella di Nando stasera, no? Dice, so che stai nero a stasera, ti mando di così, una cosa tranquilla. Dice, ma come? Io vedo, dice, so connessa diverse cose, cercando su palco Pinaldini. Dico, e ci vedo tutte queste feste del Capodanno dove c'è il caldo e c'è il senso. Dico, questo è l'angelo, ma... Oh, oh! Dico, questo è l'angelo, ma come? Io vedo tutte queste feste del Capodanno dove c'è il senso. Dico, questo è l'angelo, ma come? Io vedo tutte queste feste del Capodanno dove c'è il senso. E si, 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 e si andiamo ragazzi, forza oh, sta buttando, non sta forza pronti, pronti questa è la musica, si guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda andiamo, guarda andiamo facciamo prima la salsa e queste renghe lo faccio anche tu e non le renghe? no faccio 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 una una poca ma ragazzi si alza o non salsa? ma questo è il palo di Bernardo Bernardo, Bernardo, Bernardo Bernardo e Fincani ha petto Gennaro con il frutturano della mia angelo Gennaro ha petto il frutturano della mia Svegli, no si può Salute su zero Svegli, no si può Cuidare il tuo amor Come te pensi sia Siamo la tua cammina Perché tu sarò Svegli, no si può Svegli, no si può Eccolo Eccolo Eccolo, eccolo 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 Attenzione! A grande ricetta!